Rischio dittatura. Lo intravede Massimo Zanetti, candidato sindaco per la Civica prima a Treviso, nella candidatura di Giancarlo Gentilini. Quando una persona sta al comando per troppo tempo, poi succedono cose che non dovrebbero, ha ribadito il re trevigiano del caffè, intervenendo alla presentazione dell'Arca, una delle liste civiche che lo sosterranno alle prossime comunali di maggio e che avrà come capolista Vittorio Zanini. Quantomeno, dopo tanti anni, uno si convince che anche Obama e il Papa imparano da lui, ha ironizzato Zanetti in riferimento alla battuta con cui Genti diceva di essere stato copiato da Papa Francesco. Per l'imprenditore, PDL e Lega hanno perso un'occasione di rinnovamento e non potranno rilanciare la città, ma solo proseguire quanto portato avanti finora. Questa è una delle colpe che io do ad aver ricandidato Gentilini, non per l'età che ha, che io per farmelo del cielo ho una certa età anch'io, sono anziano anch'io, quindi ben lungi dal voler criticare una persona che ha l'età che ha, ma la sua longevità come sindaco sarebbe la quinta volta. È stato 2 volte sindaco, 2 volte vice sindaco, se lo eleggiamo un'altra volta è la quinta volta. Io ho detto, facendo un paragone forse riguardoso, è per Balaguer di San Domingo, che se sta a 30-40 anni, cioè veramente diventa una dittatura, sarebbero 25 anni di Lega, cioè il programma della Lega, è logico che è inutile che facciano un programma nuovo, per 20 anni chi fa programmi che gestiscono, e abbiamo visto come gestiscono.